Il tramonto è una delle opere più enigmatiche del Rinascimento veneziano. Come spesso accade nei dipinti di Giorgione, il vero protagonista non è tanto il racconto, quanto l'atmosfera. La scena mostra un paesaggio montuoso attraversato da un fiume con alcune figure distribuite nello spazio, tra cui San Giorgio che combatte il drago. Tuttavia la narrazione sembra quasi passare in secondo piano rispetto alla straordinaria armonia tra uomo e natura. Il sole sta ormai scomparendo dietro le montagne e una luce calda avvolge ogni elemento del paesaggio. Non si tratta ancora del tramonto spettacolare che diventerà protagonista nei secoli successivi, ma di una delicata transizione luminosa che trasforma lentamente colori e forme. Giorgione utilizza la tecnica della pittura tonale tipica della scuola veneziana. Le figure non sono delimitate con contorni netti, ma sembrano fondersi con l'ambiente circostante. Il tramonto diventa così un momento di equilibrio tra natura e presenza umana, quasi una pausa deliziosa nella quale tutto sembra sospeso. L'opera introduce un concetto nuovo della pittura occidentale. Il paesaggio non è più soltanto uno sfondo, ma un elemento capace di suscitare emozioni autonome. Claude Lorrain è probabilmente il più grande interprete della luce dorata del tramonto nel Seicento. Nei suoi dipinti il sole non illumina semplicemente il paesaggio, ma organizza l'intera composizione. In questa veduta portuale il sole basso sull'orizzonte filtra tra le architetture classiche, riflettendosi sull'acqua e creando una luminosità diffusa che avvolge persone, edifici e navi. Il porto diventa quasi un luogo ideale, sospeso tra realtà e immaginazione. Le colonne, gli edifici monumentali e le imbarcazioni costruiscono uno scenario perfettamente equilibrato, mentre il cielo si colora progressivamente di sfumature dorate e arancioni. Lorrain non rappresenta un porto preciso, ma un paesaggio ideale ispirato all'antichità classica. Il tramonto diventa simbolo di armonia universale, evocando un mondo ordinato, sereno e senza tempo. La luce è il vero soggetto dell'opera. Tutto sembra nascere dal sole che lentamente si abbassa all'orizzonte. Pur essendo olandese, Nicolaas Berchem dedicò gran parte della propria produzione a paesaggi ispirati all'Italia, anche senza aver necessariamente visitato tutti i luoghi rappresentati. In questo dipinto il tramonto trasforma una campagna ideale in un ambiente caldo e accogliente. Pastori, animali e viandanti proseguono tranquillamente le proprie attività mentre il sole colora il cielo di tonalità dorate. Il paesaggio appare idilliaco, le montagne sullo sfondo, gli alberi, gli edifici rurali sono immersi in una luce morbida che rende ogni elemento armonioso. Berchem utilizza il tramonto per evocare un senso di pace e di equilibrio tra uomo e natura. Non c'è alcun dramma, ma piuttosto il piacere della vita semplice e del lavoro quotidiano. L'atmosfera luminosa anticipa quella sensibilità verso gli effetti della luce che verrà pienamente sviluppata soltanto nei secoli successivi. Joseph Wright of Derby è celebre soprattutto per le sue scene illuminate artificialmente, ma in questo dipinto dimostra una straordinaria sensibilità anche verso la luce naturale. Il lago di Nemi appare immerso negli ultimi raggi del sole. Il cielo si accende di colori caldi, mentre il lago riflette fedelmente ogni variazione luminosa. La scena trasmette una forte sensazione di quiete, ma anche una sottile malinconia. Il tramonto diventa un momento di contemplazione della natura in linea con la crescente sensibilità romantica della fine del Settecento. L'artista osserva attentamente gli effetti atmosferici studiando il modo in cui la luce modifica continuamente colori e prospettive. Il dipinto rappresenta una perfetta sintesi tra precisione scientifica e intensa partecipazione emotiva. Per Caspar David Friedrich il paesaggio non è mai semplice rappresentazione della natura, ogni elemento possiede un profondo significato spirituale. In Tramonto il sole scompare lentamente oltre l'orizzonte mentre il cielo si colora di tonalità rosse, arancioni e violacee. Le figure umane, quando presenti nelle sue opere, sono spesso minuscole rispetto all'immensità del paesaggio. Anche qui il vero protagonista è il rapporto tra l'uomo e l'infinito. Il tramonto simboleggia il trascorrere della vita, ma anche la speranza di una rinascita spirituale. Non rappresenta soltanto la fine del giorno, bensì il continuo ciclo dell'esistenza. La pittura di Friedrich invita lo spettatore alla meditazione, trasformando un fenomeno naturale in una riflessione filosofica sul destino umano. Con Cotopaxi il tramonto assume una dimensione grandiosa e spettacolare. Church rappresenta il celebre vulcano ecuadoriano immerso in una luce infuocata.
Il cielo è attraversato da nuvole rosse e arancioni che sembrano fondersi con il bagliore dell'attività vulcanica. La natura appare immensa, potente e quasi incontrollabile. L'uomo, se presente, diventa insignificante davanti alla forza del paesaggio. Realizzato durante la guerra civile americana, il dipinto è stato interpretato anche come una metafora della violenza e della speranza di rinascita della nazione. Church unisce osservazione scientifica e spettacolarità romantica, creando uno dei tramonti più intensi della pittura americana dell'Ottocento. Con Guillaumin entriamo pienamente nell'universo impressionista. Il soggetto è semplice: il sole tramonta sulla periferia parigina di Ivry. Tuttavia, ciò che interessa l'artista non è il paesaggio in sé, ma il modo in cui la luce modifica continuamente i colori. Le pennellate sono rapide, vibranti e frammentate. Il cielo si accende di arancioni, rossi e violetti che si riflettono sull'acqua e sugli edifici. Il tramonto diventa un fenomeno ottico da osservare direttamente all'aperto. Guillaumin rinuncia ai dettagli per concentrarsi sull'impressione visiva immediata, anticipando molte ricerche della pittura moderna. Questa straordinaria veduta veneziana appartiene alla celebre serie che Monet dedicò alla laguna durante il soggiorno del 1908. L'isola di San Giorgio Maggiore emerge come una silhouette scura contro un cielo luminosissimo nel quale il sole ormai tramontato lascia soltanto gli ultimi riflessi colorati. La basilica quasi si dissolve nella foschia atmosferica. L'acqua riflette ogni variazione cromatica, trasformandosi in uno specchio di blu, rosa, arancioni e viola. Monet non vuole rappresentare Venezia con precisione architettonica, vuole dipingere la luce. Il tramonto diventa un continuo mutare di colori impossibile da fissare definitivamente. Ogni istante è diverso dal precedente e proprio questa continua trasformazione costituisce il cuore della ricerca impressionista. Con quest'opera il tramonto raggiunge una delle sue più alte interpretazioni artistiche, non più semplice scenario naturale, ma esperienza visiva ed emotiva, dove luce, acqua e atmosfera si fondono in una straordinaria sinfonia di colori. Con Tramonto, Félix Vallotton offre un'interpretazione profondamente moderna di questo momento della giornata. Membro del gruppo dei Nabi, l'artista svizzero-francese non cerca una rappresentazione fedele della natura, ma una sintesi visiva capace di evocare emozioni attraverso forme essenziali e grandi campiture di colore. Nel dipinto il sole è ormai prossimo a scomparire dietro l'orizzonte, il cielo si accende di tonalità calde che sfumano gradualmente verso colori più freddi, mentre il paesaggio si riduce a una successione di superfici nette e semplificate. Alberi, colline e acqua non vengono descritti nei dettagli, ma diventano silhouette scure che si stagliano contro la luminosità del cielo. Ciò che rende l'opera particolarmente affascinante è il contrasto tra la semplicità della composizione e l'intensità emotiva che riesce a trasmettere. Vallotton elimina tutto ciò che è superfluo, non ci sono figure umane né elementi narrativi. Lo spettatore è invitato a concentrarsi esclusivamente sul dialogo tra luce e oscurità. Il tramonto assume così un valore quasi simbolico, non rappresenta soltanto la fine del giorno, ma suggerisce il silenzio, la contemplazione e il continuo alternarsi di luce e ombra che caratterizza l'esistenza umana. Le superfici piatte e i forti contrasti cromatici anticipano alcune ricerche della pittura del Novecento, dimostrando come Vallotton fosse capace di coniugare osservazione della natura e straordinaria modernità formale. Con Antibes la sera, Paul Signac porta alle estreme conseguenze la ricerca sul colore avviata dal neoimpressionismo. Il porto della cittadina francese, affacciato sul Mediterraneo, diventa il palcoscenico ideale per studiare gli effetti della luce nelle ultime ore della giornata. Il sole è ormai tramontato e il cielo conserva soltanto gli ultimi bagliori del crepuscolo. L'acqua riflette le tonalità arancioni, rosa, viola e blu con una straordinaria ricchezza cromatica, mentre le barche e gli edifici si trasformano in eleganti silhouette, immerse nella luce della sera. Signac costruisce l'immagine attraverso la caratteristica tecnica divisionista. Minuscole pennellate di colore puro vengono accostate senza essere mescolate sulla tavolozza. Sarà l'occhio dello spettatore a fondere otticamente le diverse tonalità, ottenendo una luminosità molto più intensa rispetto alla pittura tradizionale. Rispetto ai primi dipinti puntinisti, qui la pennellata appare più ampia e libera, segno di un linguaggio ormai pienamente maturo. L'artista non è più interessato soltanto alla precisione scientifica delle teorie sul colore,
ma utilizza la tecnica come mezzo per trasmettere la poesia del paesaggio mediterraneo. Il tramonto diventa un'esperienza sensoriale fatta di riflessi, vibrazioni luminose e armonie cromatiche. La calma del mare, il silenzio del porto e la ricchezza dei colori trasformano una semplice veduta costiera in una celebrazione della luce, dimostrando come anche quando il sole è ormai scomparso, il colore continui a raccontare tutta la magia della natura. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like e condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video di Arte Esplorando!